Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Andiamo piccolo Noi potremmo anche non esserci E' innamorato dello Zaro Questo qua si è innamorato dello Zaro Non pensate che la cosa mi stupisca? Per niente È un po' una vena dolce Ha fatto un po' il pelucco Fisci i piedi da fondo Amori Si sta sfidando Il colore mi sembra super felice Hanno tre tonalità diverse Di colore Colore scuro Super cero e delle radiat messe Ecco Vediamo una bella marcata A dire La vera è stata trasferita Crema al cuore Dalla signora E lei E lei Lo posso dimicrare anche lui Grazie a tutti